Salve ragazzi e bentornati sul canale con un nuovissimo episodio di Brawl Stars Il gioco che ci piace è un casino Vediamo che cosa abbiamo qua di gratis Abbiamo una bella cassa gratuita che mi prendo Oh signori cosa ci uscirà? Dammi un brawler nuovo, 50, dammi un brawler, niente brawler nuovo Dammi qualcosa di figo, niente niente vabbè Vabbè solamente questa roba qua e anche un altro biglietto Ho fatto la collezione dei biglietti Ok andiamo a vedere che cosa abbiamo di bello come evento Nuovo evento, nuovo evento, nuovo evento Perfetto, nuovo evento di qua Allora io devo scegliere con quale brawler giocare oggi Quindi vediamo un po' Potrei provare ad usare, vediamo, ordinarmoli per livello Bombardino, Nita, Shelly Ah Shelly non la uso da un sacco di tempo Quindi proviamo la nostra Shelly Stellare Giusto? Perché io ho Shelly Stellare Eccola qua Perfetto, Shelly Stellare conquisterà il mondo E inizierei con una raffagemme così Tanto per scaldarci perché non mi ricordo esattamente che cosa fa Shelly Lo so, lo so ragazzi Dovrei ricordarmelo ma purtroppo non mi ricordo Ok sta caricando Andiamo a vedere la nostra Shelly come si comporterà Bene, vai, vai che ci sono Ci sono tantissimo, ok Mi sono ricordato i comandi di Shelly Non ti preoccupare ci sono io amico mio Amico mio non ti preoccupare vi difendo tutti Attenzione, attenzione Porca miseria Attenzione, sono morto, sono morto malissimo Eh, la vedo brutta Questa partita la vedo brutta perché con Shelly non mi trovo moltissimo L'ho usata poco, effettivamente Non l'ho usata troppo spesso E qua c'è anche l'orsetto assassino Che mi stava menando male Ma non importa Ho preso una gemma ragazzi Ho preso una gemma Allora cerchiamo di fare un attimo qualcosa di buono Eh vabbè Hai rotto le palle te lo giuro Guarda Ma dov'è la mia squadra cosa fa Oltre a morire male Non lo so Siamo 0 a 6 Che vergogna Che schifo C'è Porca miseria Ragazzi è quel Brock che ha rotto le palle Ve lo giuro Oh avete rotto Basta Basta Su teniamoli un attimino lontani da sta zona per favore Ce la facciamo Sì vabbè Questo qua sta a fare il bombardamento mistico Attenzione signori Devo un attimino curarmi Ma perché ogni volta che gioco Questo deficiente perde la connessione Dai Qualcuno mi venga a dare una mano Gentilmente Questo qua lancia i razzi da sopra le cose Eh contro la rovescia E che schifo E che schifo Vai vai bravissimo Non è vero Non è vero mai Ok Ok siamo noi Via Ragazzi ve ne dovete scappare Però non facciamo le soli di pirla No dai Tu c'hai 9 Ma porca zozza Porca zozza Perché non ve ne scappate Quando vi prendete tutti quante le gemme Via via Camperiamo felici Seguitemi Seguitemi Nel rifugio del camper Vi prego Seguitemi No ragazzi Non ce la faccio Io c'ho 9 gemme Dai Ma sono proprio stupidi Andate a prendere una Io non vengo Non me ne frega un cacchio Andate a prendere le gemme Vi sparo al presso Muovetevi Perché non ci stanno andando Dai che ho 9 gemme Se mi ammazzo nella fine Razza di crisi Io lo sapevo Eh vedi Adesso devo andare a prendere le gemme Raga questa non c'è Non ci sta la tecnica Però Ho capito che non si campera Ma porca miseria Abbiamo fatto un super recupero No Ok mi son preso la decima gemma Mo c'ho 2 alle calcagna Santo Dio Qualcuno mi può sproteggi Per favore Eh vedi No Raga Non la possiamo vincere Perché c'ho una squadra Che non sa giocare Ammazza questo immediatamente Dove cacchio te ne vai con le mie cose Ti ammi subito tutto Oh scappiamo Raga io c'ho 17 Se mi Proteggetemi Proteggetemi Porca zozza Maledetti Proteggetemi Levatemi l'orsetto del cuore Dalle palle Signori Attenzione Potremmo anche vincere Io sono nascosto Non lo sanno dove sono Non lo sanno Ma non ci credo Che abbiamo vinto È il migliore Emilio Ma cosa Ma migliore di cosa Comun Abbiamo vinto È stata una partita Molto infervorata Effettivamente mi sono Un attimo Fatto prendere Dalle emozioni L'importante è che abbiamo vinto Ne farei un'altra No Voglio cambiare modalità Cambiamo subito modalità E andiamo in sopravvivenza In due Oh Vediamo un po' Che succederà in sopravvivenza Ogni squadra per sé E quindi andiamo E andiamo bene 37 colpi Per ammazzare sto coso Ti prego Vai Ce la puoi fare Ok Preso anche questo Allora Cerchiamo di giocare In modo molto strategico Amico mio Seguimi con molta calma Non ti preoccupare Degli altri Attenzione Qua stanno Qua stanno succedendo Cose strane Spuntano Arberelli Che cacchio è quella roba Io non ho ancora capito Che cos'è sta roba Oh Ma lì vedo qualcuno Là c'è chiaramente qualcuno Eh Ti sei fatto sgamare Allontanati da lì Che ti ammazzano Vatti a nascondere Sì ma non fa sgamare Anche me però Adesso ci hanno sgamato Tutti e due Non è stata una buona scelta Ammazziamo questo Velocissimamente Andiamo Ce ne scappa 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 Devi scappare tantissimo Amico Vieni Seguimi Vieni nelle fresche Frasche selvagge Non viene Non mi sta seguendo Il ragazzo è un temerario Signori Eh Vedi che è inseguito Da tanta gente Con calma Calmati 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 E hanno beccato me Ok Hanno scoperto il mio rifugio Mi devono andare a nascondere Allora Nascondiamoci un attimo In un posto felice Ok Giochiamo un po' di strategia Ragazzo Vieni con me Vieni Seguimi Scontro finale Mi raccomando Non moriamo Ragazzo Sei un po' visibile lì Ok Signori E qua bisogna per forza Giocare di strategia Per forza Scontro finale Lasciamo che ci vengano A cercare Sei pronto Vieni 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 Con me Vieni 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 Con me Vieni Con me Sono morto Sono morto tantissimo E' morto anche lui E questa sopravvivenza E' andata Allegramente A farsi benedire Abbiamo perso Siamo arrivati I secondi Vabbè Non male Per carità Però Potevamo Potevamo tranquillamente Vincere Vabbè Non è un problema Forza Shelly Stellare Facciamocene un'altra In questa modalità Così cresciamo un po' di livello Su Allora Facciamo che tu ti vai a prendere quelle due Io vado a prendere questa qua in basso Sperando di non incontrare nemici Già ho incontrato nemici Le ho già incontrati subito nemici Aspetta che ti sei Aspetta che sto rigenerando E uno L'abbiamo seccato tantissimo Bravo Bravo Vatti a prendere le ceste Che a noi ci servono tantissimo le ceste Guarda qua quante ce ne stanno Guarda Forza Shelly Superstellare Mistica Ragazzi stiamo facendo proprio Il massimo Il massimo Mamma mia Mamma mia Chi è questo Ah è mio È uno dei miei È uno dei miei Andiamoci a nascondere tantissimo Io secco un attimo questo Secco anche quest'altro Attenzione Attenzione c'è uno dietro Attenzione c'è uno dietro Sono qua Sono qua Ci sono Ci sono Ci sono con molta calma Dove vai Andiamola ad ammazzare Andiamola ad ammazzare Per presto corri Non ci arrivo Non ci arrivo per uno sputo Non ci arrivo per uno sputo Porca miseria Ma gli spunta l'amica Gli sta spuntando l'amica Morto È morto Ma l'amica L'amica Vai ad ammazzare Arrivo Bravo bravo Caricala Bravissimo Grande Chi è qua che sta sparando Come cacchio ti permetti di sparare Madonna ti secco malissimo Se non te ne vai Signori scontro finale Ce la possiamo fare tantissimo Fammi ricarica un attimo Aspettami Aspettami che sto arrivando Sto arrivando Sto arrivando Signori Grande Vinciamo una sopravvivenza Assurdo 9 coppe Bravissimi E Shelly va a grado 9 ragazzi E di esperienza vado a 22 E succedono un sacco di belle cose Mi piace Mi piace Giochiamo ancora Vieni amico mio Non mi abbandonare Vieni Non viene Non viene raga Avevo trovato un compagno perfetto Invece no Se n'è andato Va bene Non fa niente C'è frica niente Allora tu prendi quella Io scendo giù Dividiamoci subito Rapidamente Ok Ho beccato tutti i nemici Attenzione Devo salvarmi Eh porca miseria È un casino qua salvarsi Attenzione Sto cercando di fare la mia parte In questo contesto Oh bravissimo Sei bravissimo Mamma mia raga Questo è meglio di quell'altro Allora andiamo alla ricerca di chest Dove sono le chest Dove sono le chest Datemi le mie chest Non ce ne sono Eccola qua La chest che cercavo Ragazzi Era proprio lei Mo Me la prendo molto velocemente Siamo tutti quanti contenti Perfetto Andiamoci Vai primo Ci sono ancora tre squadre Ragazzi Ok cerchiamo di Andare belli tranquilli Qua non c'è nessuno Controlliamo se qua c'è qualcuno Non c'è nessuno Non c'è nessuno manco qua Vediamo qua se c'è qualcuno Non c'è nessuno Nemmeno qua Dove cacchio stanno Tutti quanti Cioè raga È inquietante tutto ciò Qua non c'è nessuno Nessuno Allora potrebbero aver visto Il mio nascondiglio Sicuramente Intanto si stanno ammazzando Bravo Lui ha capito tutto Vedi Aspettiamo che si ammazzano Aspettiamo che uno si avvicina Guarda Guarda come si stanno avvicinando Io secco tutti Secco tutti Porca miseria Mi stanno seccando pure a me Attenzione Scontro finale Mi è morto l'amico Mi è morto l'amico Mi è morto l'amico Porca zozza Non mi ero reso conto Che era morto ragazzi Quindi mi stavo buttando C'erano 15 primo Dentro a sta mappa Non si capiva niente Vabbè siamo arrivati secondi Non male Non male Io ne farei ancora un'altra E poi cambiamo modalità Ed eccoci Una nuova sopravvivenza In due Tu vai a prendere Quelle due lassù Io vado a prendere Questa velocissimo Perdiamo tempo Non perdiamo tempo Non perdiamo troppo tempo Perfetto Presa Ora vado a prendere Quest'altra Che sta qua sotto Eccola qua La mia da 6.000 Mamma mia Ormai ci sono affezionato Ragazzi Ormai è questa chest Siamo amici per la pelle Ok Preso Preso Sto tornando Eccomi qua Attenzione Aspettami Aspettami Cerca di Cerca di difenderti Proteggi Ti fai qualcosa E è morto E lo sapevo Questo fa un male cane Ma per fortuna L'ho ucciso Mi prendo le gemme Scappo Prendo le gemme E scappo Cerchiamo di farlo Resuscitare Intanto pure Quel suo amico Sta tentando Di far resuscitare Quell'altro E siamo tutti quanti Contenti Mi metto qua Ok È tornato in vita Ragazzo Devi andare un po' più Con calma Ma vai troppo spedito Rischiamo di morirci malissimo Guarda che ti stanno beccando Vedi là Ok Scontro finale Attenzione Attenzione che ce la possiamo fare Sto arrivando Sto arrivando È potentissimo questo Ragazzi Era potentissimo Ci ha seccato di brutto Proprio Siamo arrivati di nuovo Secondi però Dai Altre sette coppe Ce le portiamo tranquillamente A casa E vabbè Ho preso anche qualcosa Che non so cos'è Cos'è questa roba Aspetta Fammi tornare un attimino qua Non ho ben capito Ho preso questi Cosa servono questi? Allora Punti stellari Spendi punti stellari nel negozio Per acquistare l'articolo Ahah Vediamo che cosa mi posso comprare Con i punti stellari Ok Negozio stellare Colt fuorilegge Oppure Jesse Cavaliere Nero 10.000 Ma è un botto Vabbè Cambiamo modalità E andiamo A footbrawl Signori Una partitina A footbrawl Ci sta Vediamo un po' Ok Attenzione che la zona centrale È sempre quella mortale Quindi cerchiamo di evitare Porca miseria Questo è potente Raga Questi sono potenti Raga Non gli sto facendo Assolutamente nulla E un attimino Un attimino Con calma Con calma Con calma E raga E io mi dovevo difendere Cioè è inutile Morivo È successo un casino Sono forti Raga Sono veramente forti Cioè fanno malissimo Guarda Ste pozze maledette Prendiamo sta palla Buttiamola lontano Possibilmente Sono morto Mentre buttavo La palla lontano No e raga Ma abbiamo straperso Era ovvio Cioè Ci hanno proprio Stracciatissimo No ma Meritatissima Io non so Che cacchio avevate Ma insomma Giochiamo un'altra partita Voi che stavate In squadra con me Gentilmente Andatevene Andatevene Forse erano gli avversari Che erano troppo forti Forse la mia squadra Era potente Ma non me ne sono reso conto Non lo so Vediamo Allora Cerchiamo un attimino Di evitare Lo scontro diretto Con tutti Giochiamo un po' Strategici Ragazzi Che la strategia È importante Porca miseria Ho finito i colpi E sono morto Ma hanno segnato Non sono morto Hanno segnato Bravi Bravi ragazzi Bravi ragazzi Allora Vi sto rivalutando tutti Qua io ammazzo Gli ho seccati tutti Ragazzi Gli ho seccati tre In un colpo Porca miseria Se non sono il migliore Dimmi tu Cioè Gli ho seccati tre In un colpo Dai Non sono il migliore Va bene Non fa niente Però abbiamo vinto Quante coppe Otto coppe Gettone stella Bla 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 Siamo contenti Ne facciamo un'altra Dai Vi do un'altra possibilità Ragazzuoli Fatemi vedere Come sapete giocare Fatemi vedere Cosa dovete fare Vai Ok stiamo partendo tantissimo E sono partito al centro Al centro non è mai Una buona posizione Qua quando parti Cerchiamo E questo qua Mi vuole menare male Questo mi vorrebbe Menare male Io devo un attimino Rigenerare la vita Perché altrimenti Muoio male Ok la vita L'ho quasi rigenerata E qua abbiamo seccato tutti Attenzione che prendo la palla La scappo Scappo furibondamente Velocemente Scappo Sto scappando Tiro Criamo Ha segnato Grande Ah togliamoci dal centro Che è troppo pericoloso Ragazzi Troppo pericoloso Tu devi morire male Ho finito Porca zozzo Ho finito le munizioni Sono ancora vivo Non so manco io come Ma non importa L'importante è che sono vivo Ok mi sto rigenerando Attenzione Mi sto rigenerando Questo non sa che c'ero io Lo secco tantissimo Oh beccate quello che sta Stando andando a segnare Per favore Gentilmente Senti Shelly Tu hai finito i colpi No giusto Quindi adesso ti potrei anche seccare malissimo Io Grazie Ragazzi Vogliamo andare un attimino a fare qualcosa di buono Attenzione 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 Ok Questo muore Questo è morto Tantissimo E c'è una Shelly Lì Vagabonda E io C'ho poca vita Ok se faccio così Passo in vantaggio Tantissimo Ok devo recuperare vita Devo assolutamente recuperare vita Perché altrimenti non vado da nessuna parte Ho recuperato vita Sono contro due Ce la posso fare Mamma mia Non segnare Bravissimo Dai Ok Io io tengo impegnata Shelly Non ti preoccupare Blin blin Vai blin blin Questo qua mi ha sgamato Ok vai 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 Così Attenzione Attenzione Sono in pericolo di morte Tantissimo Sono l'unico sopravvissuto Porca zozza Questo fa un male cane Ok ok Ce la possiamo fare Non fatevi segnare Non fatevi segnare Non fatevi segnare Bravi bravi bravissimi Mazza questo E levati dalle palle Ok andiamo Stiamo andando Stiamo andando tantissimo Tu vai a segnare Io ti proteggo Tu vai a segnare Io sparo Io sparo E errore Ho scaricato tutti i colpi Su gente che aveva la barriera Quindi è stata una cretinata ragazzi Presto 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 così Ok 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 Porca zozza Porca zozza Ho allontanato la palla Ragazzi dobbiamo Dobbiamo semplicemente Foscatesti due secondi E abbiamo Vinto Signori Grande partita Il migliore è quello lì Che non so come si pronuncia Nome stranissimo Siamo stati molto bravi Bene bene Allora sto rivalutando molto Shelly Mi ci sto iniziando a trovare bene Ma vediamo che cosa abbiamo raccimolato In questa partitozza Allora abbiamo raccimolato Due chest Questo è quanto Non è vero C'è qualcosa Allora c'è Una cassa brawl Che la prendiamo subito Vediamo cosa ci esce 16 monete E poi punti di energia Per bull E poi Pocho Un po' di energia Un po' di energia Anche per pocho E tre gemme Che non fanno mai male Grazie Oh il prossimo obiettivo È questo qua Che non so che cos'è Un sacco di roba Va bene E adesso apriamo Queste altre due chest Quindi apriamo la prima 15 monete 15 monete Altri punti di energia Per bull E altri punti di energia Per rosa Posso migliorare finalmente rosa Apriamo Uh anche biglietti Mi fanno bene i biglietti Grazie E apriamo un'altra chest Cosa ci uscirà da questa chest 30 monete Ci stanno Altri 5 punti di energia Per Nita Non leggevo il nome Posso expare anche lei Rosa ormai tu hai fatto L'unplane Dai Perfetto ragazzi E allora andiamo ad expare Questi bro E se è arrivato tardi Porca miseria Perché adesso li devo expare Allora Expiamo La mia amata Nita Con l'orsetto del cuore selvaggio Quindi la miglioriamo subito E vai Nita Grande Nita Potentissima E poi dobbiamo Expare anche lei Rosa Che è appena arrivata Poverino L'abbiamo usata poco Però va bene Ci sta Ci sta Posso migliorarti ancora Assolutamente no Quindi siamo a posto Va bene ragazzi Ma io con questo Mi fermerei qua Spero che questo video Vi sia piaciuto E come al solito Vi ricordo Se il video vi è piaciuto Lasciate un like Spolliciate Condividete sia il video Che il canale Sui vostri social E se non lo avete ancora fatto Iscrivetevi al canale Cliccando anche sulla campanellina Per questo episodio Mi fermo qua E come al solito Vi do appuntamento Sul canale Per un prossimo video Ciao ragazzi Ciao ragazzi Ciao ragazzi Ciao ragazzi